bbl la città della disfida la città di eraco la città del castello svivo la città di no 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 c'è successo? ah perchè sono usciti queste due, mi semrono fintate di documentario bel documentario ah no Mensch... Vai, vai, documentario Barletta linea 2 Barletta, la città della disfida, la città di Eraclio, la città del castello Svivo, la città di... Spiro e Tredibile, Spiro e Tredibile Spiro e Tredibile